Sì, ragazze e ragazzi, bentornati in questo nuovo video. In questo video vi farò vedere il Twisty Slime. Ma prima di farvi vedere il Twisty Slime voglio farvi vedere una cosa che mi ha regalato mio zio. È la Lollo Pets, che la farò vedere un prossimo video. E mi ha regalato anche questa. Ho comprato, perché l'ho deciso io. Questa qui. Vabbè, direi di iniziare. Allora, come vedete sta scritto novità Twisty Slime, e non so se vedete, ma quando faccio così esce tipo l'arcobaleno, ma non so se così vede. No, non si vede. Vabbè, sta scritto 2 in 1, 16 nuovi colori, fluo, pop, bicolor, glitter, profumati, crystal e snow slime, 2 in 1 sempre. Vabbè, direi di aprirlo. Colori, come vedete a me è rosso e rosso perché è rosso più scuro. Questo rosso assomiglia a questo slime che vi faccio già vedere. Aspettate, però non so se ci assomiglia proprio, cioè solo un poco. Beh, apriamo, non vedo l'ora. Come vedete sa la carta perché è duro, vedete? Oddio, si è seccato tutto. Quando l'avevo toccato avevo toccato quello di mia cugina, era piuttosto duro, precisamente non so questo com'è. Speriamo che non è duro come quello, però questo è gel. No, non è duro. Che bel rosso però, rosso fuoco. Non si vede molto bene però. Un po' tutto. Questi due slime si dovrebbero mischiare, ma io non li voglio mischiare perché voglio avere 14 slime. Adesso andiamo a questo qui. Allora, come vedete è così, e sotto è tutto, diciamo, tipo liquido, come questo, con un sacco di rumore. Ah, metto l'orecchio. È durissimo infatti. Questo non credo che sia un epic fail perché mia cugina si è aggiustato questo qua e invece è molto chiaro. Aspetta, adesso prendiamo un pezzo di questo, mischiamo per
Prendo una di queste. Poi se mi... così, dai. Adesso sì che è morbidissimo. Adesso una di queste. Che già vi ho fatto vedere. Spero che questo video vi sia piaciuto, non scordatevi di lasciare un bel mi piace, iscrivetevi e commentate. Ciao!